siamo con il dottore Renardè, cui abbiamo il piacere di porre alcune domande riguardo il design e il colore. La prima domanda. Lei è stato definito l'umanista del design. Lo slogan della nostra azienda è migliorare la vita col colore. Come pensa che il design possa dare benefici all'uomo? Si tratta di benefici personali o anche a livello di armonia sociale? Penso che c'è una migliorazione personale della vita, si parla di réencantamento, si dice réenchantement, del réenchantement del quotidiano, e a livello sociale è un legame molto importante. Poi voglio dire aussi che è un linguaggio internazionale e che possiamo parlare di design fra popolazioni diverse sia a livello sociale che a livello dei paesi e apporta, secondo me, contribuisce, secondo me, all'armonia sociale. Il suo interesse per il design ha inizio con i suoi studi di storia dell'arte. Pensa che nel design si conservi qualcosa dell'arte in un prodotto decorativo studiato con cura e passione? Può conservarsi qualcosa della tradizione pittorica italiana per cui questa nazione è nota in tutto il mondo? Penso che non c'è rottura fra l'arte e il design, anche se l'arte e se il design non è arte, ma secondo me tutti i grandi designer sono pieni di cultura classica, artistica, e che è molto importante di non mettere una parete fra l'arte e il design e fra la cultura classica e il design. Il design è spesso ritenuto qualcosa di elitario. Come contrastare quest'idea e diffondere oggetti di qualità? Come diffondere la cultura del design? È vero che il design è spesso considerato come elitista. È un peccato perché al contrario il design ha una vocazione sociale che viene direttamente dall'inizio del XX secolo, e io direi che la cultura di Bauhaus, che fu così importante per esempio su tutto il design nordista, è sempre presente nel nuovo design, e io direi sempre di più, e bisogna di far capire, di far vedere per una pedagogia adattata a un largo pubblico questa vocazione del design, vocazione sociale del design. Designers Day del 2012 ha per titolo Identities. Perché questo tema? Questo tema è venuto un po' come una provocazione, perché l'identità può essere utilizzata sul modo un po' cattiva da un punto di vista politico, per esempio, per alcuni partiti estremi. E noi abbiamo voluto dare come dire, una concezione dell'identità che è esattamente il contrario. Abbiamo voluto parlare dell'identità al plurale
e far vedere che l'identità di ogni partecipante alle design nord-est, che siano ditte, che siano scuole, che siano musei, che le diverse culture di ogni società viennero a congiugarsi, si dice, e portare una nuova identità a una manifestazione aperta al più grande pubblico e chi si vuole giustamente particolare e che vorrebbe essere un esempio per altri paesi. Un'ultima domanda. Sì. In che rapporto devono stare, secondo lei, tradizione e innovazione? Occorre mediare tra l'una e l'altra oppure, paradossalmente, una può aiutare l'altra? Paradossalmente, giustamente, trovo che c'è un legame assoluto e che questo legame viene per esempio dell'artigianalità, perché artigiani hanno bisogno del design per rimanere nel secolo e l'artigianalità che fa parte di tutte le civilizzazioni, di tutti i tempi, è una cosa senza tempo e anche un mestiere del futuro dove il cuore dell'uomo viene con l'intelligenza della mano a portare una ricchezza eternale alla creazione. Ringraziamo e allora un'ultima domanda un po' provocatoria per i nostri blogger sul tema design e colore. Io devo farla al blog. Allora, io chiedo se il colore fa parte integrante del progetto, se il designer deve fare qualche compromissione su questo tema o se al contrario lo deve considerare veramente con sua parte sua. E io direi che ho delle risposte personali, ma che vorrei conoscere le risposte degli altri. Ci dice anche qual è il suo colore preferito e perché? Il mio colore preferito, secondo me, è il beige. E forse perché è il colore della sabbia. Grazie.